Will the memories I know? Hello, Italy! Ciao America! What are you doing? Faccio la pizza! Perché vuoi provarla? No! But I think we can add something more! Che cos'è aspetta? Ah, aspetta un minuto! Cosa ci fai con l'ananas in scatola? Take it easy! It's just Hawaiian pizza! Oh no! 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 Infensible flight Infensible flight Infensible flight What's up? Lasciati stupire dalla pizza